farò scoprire se il vostro Labubu è fake o no. Cosa a vedere sono i denti. I Labubu veri ne hanno 9, invece quelli fake 8 o 10. Poi successivamente dovrete andare a vedere la tonalità delle guance. Quelli fake ce l'hanno molto rossa, invece quelli originali ce l'hanno medio bassa, diciamo. Importante da vedere è il logo Pop Mart, e che si trova nel piedino sinistro. L'altro metodo è vedere se il vostro Labubu ha un codice QR code. E ragazzi, il prezzo, perché se pagate un Labubu 10 euro, quanto è qui invece? Andiamo. Arriviamo almeno a 100 like per la parte 2.